Dopo la pausa weekend, eccoci qua. Siamo di lunedì 12 novembre 2012, 22.07. Siamo in ritardo di 7 minuti. Novità, ospiti, Alea, go. Questa sera abbiamo un ospite un po' particolare. Dopo vi dirò il perché di questo particolare. Iniziamo subito con un po' velocemente con i saluti, veloci. Ale Vox, il nostro Ivan Gaudi, lo ringraziamo per i suoi DJ set che ci ha mandato. Alessia, Erika e Mario D'Alberto della provincia di Brescia. Sospendiamo un attimo i saluti perché lo riprenderemo più tardi. Io volevo presentarvi qua il nostro DJ, che è niente poco di meno che DJ Stetro. Ciao a tutti, buonasera. Che bello che sei con quelle cuffie. Grazie. Mi sembri anche tu comunque ti piacciono queste qua, abbastanza. Sì. Poi abbiamo alla mia sinistra Vuric, Vuric. Alla regia abbiamo il nostro Beppe. Ciao. Ciao, è arrivato. Poi oggi con la livrea nuova, cuffie nuove, tutto. Aspetta, ma gasiamolo, lui dice ciao, noi facciamo. Dai, rifacciamo. Presentiamolo bene. Il nostro DJ Beppe alla regia. Così è contento anche lui. Oggi stranamente non piove. No, abbiamo avuto un po' di sole questa giornata. Vabbè, noi siamo in maniche corte perché qua abbiamo ormai un clima estivo. Sì, poi c'è ogni tanto la nebbia. Vabbè, la nebbia fa parte del gioco, quindi. Neanche in un coffee shop a Amsterdam. Ecco, quello che sentite parlare in sottofondo è il nostro ospite di questa sera. Di fronte a me, nonché alla mia sinistra, DJ Stetro. Ah, sono a sinistra. Se io guardo la piazza, sei alla mia sinistra. Ciao a tutti. Ciao, bello. Ciao Angelo. Ciao, ti posso chiamare come ti chiamavo una volta? Sì, ti chiamo. Ciao Hanks. Ciao Hanks. Bene, tutto bene. Spiegalo tu il perché Hanks, dai. Visto che abbiamo un paio di minuti per buttare. Hanks, diciamo che nel nostro progetto che si chiamava Romeo Funk, un progetto hip hop alla fine degli anni 90, Hanks era il tuo nome da DJ nel nostro gruppo quando io facevo parecchi anni fa, il rapper. Il rapper, tu e il mitico Fabiano. Il mitico Pax. Io volevo farti un paio di domande veloci dalle casse di orecchie, giusto? Dai, perché metto le cuffie. Metti le cuffie, per favore. Stai cuffiato, fai il serio una volta ogni tanto, Sono serissimo. Ecco. Le attività lavorative del nostro ragazzo qua, dici un po' cosa hai fatto nel campo della musica, cosa stai facendo e cosa farò. Cosa farai esattamente? È una consecutio temporum praticamente. Sì. Vabbè, come già ti ho detto adesso, facevamo del rap a fine anni 90. Dopodiché il rap mi ha un po' annoiato perché è cominciato a diventare un po' troppo commerciale, essendo io più legato al rap anni 90, e conoscendo anche l'Isla Blanca, Ibiza, siamo passati un po' a un ambito più commerciale, più auseggiante. Ecco, più dance. Poi siccome voi mi avete detto che facevate un programma di Tamarria, allora io stasera ho preparato un mini set. Sì, diciamo, noi siamo un programma a 360 gradi sulla musica dance, diciamo così, Sound of Discotheque, è un programma che solo ed esclusivamente musica dance. Perché visto il periodo ho preparato una castagnata. Siamo anche la polenta. Luis ha fatto la polenta e Beppe ha portato le costine. Un'altra cosa, un'esperienza nel tuo campo lavorativo. So che tu non hai fatto solo e esclusivamente DJ, ma hai fatto qualcos'altro di Ibiza, giusto? Ho conosciuto Ibiza perché mi hanno portato per fare un programma che si chiamava Ibiza on TV, che andava in onda su Match Music. Tra l'altro ho visto la ragazza col microfono in mano, un bel pezzo di ragazza. Quale? Perché ce n'erano almeno una mora 4, riccia. Con le tette o senza? E aveva le tette perché... come tutte però. Come tutte, penso che aveva le tette, un culo e qualcos'altro magari, no? Vabbè, comunque le salutiamo tutte che sono tutte delle gragnocche, no? Salutala. È normale. Tu vuoi salutare, tanto ti ascoltano in streaming. Ciao Giulia, ciao Valentina, ciao Laura, ciao... Perfetto, stop, chiudiamo la rete dei saluti perché altrimenti tutta la...